Tutto quello che state per vedere in questo video si è svolto in live sulla piattaforma Viola Venite a seguirci ogni giorno alle 15.30 in live Primo link in descrizione per seguirci Hey guys, benvenuti sul canale degli Amendola Brothers Noi siamo Di Amendola Brothers Ovvero Jonathan E Sabatule E siamo qui ragazzi ritornati con It Takes Two Eh però Sabatule se tu Aia Dobbiamo trovare un modo Quelle grate è detto Che dovevo fare a queste grate? Aia Forse si poteva schiacciare se ricordi Eh fanno venire Allora io ora lo faccio venire qua tu spara qua quando dice sopra Ma io ora spara Grande Tu sei morto Però l'abbiamo colpito Aia Riempie un'altra pozzangra Colpito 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 Devo morire un boss però io mi devo sacrificare Eh non fa niente Eh non fa niente Riempie un altro buco Riempie un altro buco Riempie un altro buco Ahia eh ma ho ucciso Ma ho ucciso Non farti uccidere se noi ricominciamo da capo Eh attiralo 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 Dov'è il buco? Eh l'ho colpito ma si è fatto male poco No mi è ucciso a me Ah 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 Ho morto pure io Non morire Non morire Non morire Dov'è il buco? Ah l'ho colpito C'ha uno sputo C'ha uno sputo Sopra tu Ah questo almeno si è tendito Qua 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 Ma che sei diventato? Ma che sei diventato? Una gallina Io sono morto Ucciso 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 Muschiki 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 Non ci sono minimamente delle urla in questa live Sono solo un goleotto Non mi piacciono nemmeno le vespe Non mi piacciono nemmeno le vespe Non mi piacciono nemmeno le vespe Sono un mercato Sono un amico Sono un amico che mi pagano per me A cosa bambini? Eh? Cosa? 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 No No Sono un vegetariano Vegetariano Non mi piacciono nemmeno le vespe Non mi piacciono nemmeno le vespe Ok Eh? Sì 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 Posso pure sparare io E io devo guidare chi devi sparare Ehi Beatles Ma chi devo sparare? I Gli ostacoli Già notare Ah no Eh no Eh sì Cosa Devo sparare Gli ostacoli questi qua li devi saltare tu Non li posso sparare io Ehi Beatles It's just a bit alone Mi chiamavano giù hanno con le otto Vai Attenzione alle larve Le larve Le larve Eh non le posso uccidere tutte io eh Vai dove le uccido Corri ancora Corri ancora Corri ancora Buuuuum Buuuum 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 Chi lo pensava che un giorno avremmo cavalcato Un po' le otto ore insieme infatti Oh Mi sono distratto sorry Che so credere Un po' le otto ore c'ha Un po' capito ormai Ah di colpa tua che lo fai sparare Eh we're running out of prey I'm not I believe I believe I believe I believe Ah ma queste sono le vaccarelle di San Juan Esatto Le vaccarelle di San Juan Oh Ah E'esatto E' morta E' morta la vaccareta Oh oh la suprema vespa reggina, porca miseria, ma come la uccidiamo questo? Uccidi questi, uccidi i martelloni, è bravo, spara pure la reggina, spara pure la palla, la palla da reggina, la palla da reggina Che è la palla da reggina? La palla, la palla, la parte tutta, la palla, la palla, la palla, la palla Ma che dici? Ma che dici? Io sono andato in un posto qua, vediamo Ah, qua ci stanno pure dietro i punti, i punti deboli, io la sto sparando in tutti i punti deboli Sto a carteggiare di colpire, se vai sulla rampa è bravo, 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 bravo Se vai su, è bravo, bravo, bravo È bravo, bravo, ho capito, ho capito Ok, non l'ho impallinata tutta di nuovo Oh, ho capato Che sta facendo? Fai scorreggio, Jonathan Scorreggio a fuoco Aiuto Io sono morto Pure io Quindi ricominciamo da capo Bellissimo È bravo, bravo, bravo Allora io vado subito dietro Bravo, bravo, bravo Ah ma ha cominciato subito adesso con le sparatorie Eh sì Perché mi è rimasta tolta la vita forse No, non ti è rimasta tolta Ma magari Uccidi le veste Uccidi le veste Però è vero Gli è rimasto La seconda La seconda trasformazione Ma l'energia è sempre da Cioè ha ricominciato da capo l'energia Io vado qua, John Eh ma Ma lasciate solo a me come artil Allora siccome questo è un robot Secondo me chi è che sta giudando La per ora del film Secondo me Che esce Come che Scorreggiamo Esce quello che la sta comandando E dice Sollillo Aia John l'ho riempita Devi solo spararla Gli è tolta la coda È caduta la coda Posa man Posa man Wow Wow Ma dove mi posti Wow Guarda Guarda Sono morto Non morì Wow Giornata però Sì ne ha capi morto Mica tutto da capo Dobbiamo fa Tutto da capo Che tutti Ne ha capi morto Mannaggia Concentrate Sono più concentrati Eh Evoca Già Fa Ua Passate Come Che c'è È Concentrato Perché Accida Io provo a spararla Perché c'è uno scuro di aperte Oh È già dietro è sporca È sporca C'è l'ho bagnato Quindi L'ho Inettarato Ok Ma fanno Dao dei pil Ah no Saluto ma stai comandando tu qui Fu così che rimanemmo Oh Non ci facciamo uccidere come prima Ok Concentrate Concentrate Ahia Bucchi Non morì Non morì Non morì Sto ritornando Non morire Ok Sono morto Sono morto Ok Vai Georgia Sto andando Sto andando Sto andando a sparare Sto andando a sparare Sto andando a sparare Ecco Pura dietro È sporca Pura dietro Di nuovo Eh Non si Corri Ma guardi qua Che si può purgirare Vai spara In petto Già Spara in petto Spara in petto Spara in petto La mia bellissima pelle Ancora Un'altra volta Sti cosi Qua Sabato Le forbice Premi la X Con la X Tu scatti E così Ti scansi meglio Ma chiamavano Sabato L'ho scantato No Sabato No Sabato Ma Ok No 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 Staremo qua Tutta la giornata Vai la schiena Non ce la sforza Eh già Mi seri Mannaggia C'era le zambe Porte Pure la schiena Pure la schiena Pure la schiena Sforza anche sulla schiena Eh E li va La schiena Ce l'ha praticamente Piena Già Eh In un secondo Ok Un botto di vita Gli abbiamo tolto Concentratimo Attenda le forbice Non farti tagliare Sabato Non farti tagliare Ah io prima Gli sono andato Proprio in piedi Ma stia Aia Mi ha colpito Una volta Perché poi aumentano La velocità Aia Non morì Siamo Non morì Non morì Ok sono tornato Sono tornato Sono morto Sono morto Rinasci Rinasci Sono vivo Sono vivo Ok Ok In testo In testo All'ape In testo All'ape In testo All'ape Ah Finally Finally E che c'è Boluto Ah no È ancora vivo È ancora vivo È muo boris Ha un gancio Un gancio Sparo i ganci Sparo i ganci Eh l'ho sparato L'ho sparato Lo devi spruzzare ancora Facci lo gancio Vai di nuovo al gancio Salve Sono il signor gancio Attende i cosi Che arrivano Le api che arrivano Qua Ti provo Sparo i ganci Il gancio è di nuovo sporco Bravo Manca lo sputo Sparo lo sputo di api che Che non mi permetto Di sporcare Il gancio Musca Sono morto Non morì Non morì Sapete Manca uno sputo Manca uno sputo Se moriamo adesso È finita Spara di nuovo Le api Perché Di cosa abbiamo sparato Fino adesso No perché Perché devi togliere le api La mia missione E' sporcare il gancio Ma mancano sputo Sputo Ok vediamo chi c'era Dentro la Ok vediamo chi c'era dentro la Ma per robot Ora è il momento di dire Finali Io avrei più paura del bombo Che della Ma proprio da film d'azione Guarda là Adì Non sei figo Se non cammini Verso la telecamera Con un'esplosione alle spalle Eccolo appunto Non puoi ritenerti figo Se non lo fai Ed è ancora viva L'abbiamo salvata Alla fine Noi sono più Un ospone Qual è il punto Se non puoi essere speciale Ma tu sei speciale Tu sei uno dei Nobili Pollinatori In natura I-I-I am Of course Questi pollinate Cropi che feed 90% Of the human population Without you guys I can't believe Humans Non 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 Sì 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 No Sì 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 Oh no Ma questi scoiattili È merda Bellissimo insegnamento Per la protezione Delle api Eh sì Ehi la porta La porta La porta L'hai chiusa la porta Ma ce la dobbiamo vedere Secondo me Con i chiuscò Dove l'acceleratore C'è un aeroplanino Fatto con le sue mutande Ma sui camurristi Gli scoiattoli Camurristi No io mando un bacio a forma di cuore Quanti Grazie di averci seguito Ci vediamo alla prossima Da Jonathan Amendola Da Jonathan Amendola Tra l'autorio Amendola Agli Amendola Brothers Alla prossima live Ciao a you Ciao a you Attenzione Attenzione Iscrivetevi al canale Degli Amendola Brothers Attenzione Attenzione Chi non si iscrive al canale Stasera Muore Attenzione Attenzione Attenzione